Crescere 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 Suolo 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 Creare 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 Tonno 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 Salvare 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 Poteva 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 Due Anche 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 I soldi I soldi Se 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 Crescere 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 Suolo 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 Creare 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 Tonno Tonno Creare Due volte. Due volte. Anche. Anche. I soldi? I soldi? Se. Se. Taxi. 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 Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Condanna. Frase. Straniero. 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 Il quarto. Il quarto. Il quarto. Il quarto. Dito. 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 Serratura. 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 Erba. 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 Corretta. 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 Pubblico. Capire. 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 taxi taxi condanna, frase condanna, frase straniero straniero il quarto il quarto dito dito serratura serratura erba erba corretta corretta pubblico pubblico capire capire mossa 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 accanto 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 maniera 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 colpa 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 gara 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale l'otto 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 vasto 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 castello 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 mossa mossa accanto accanto maniera maniera colpa colpa gara gara questi questi attraversamento pedonale attraversamento pedonale l'otto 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 vasto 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 castello castello metà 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 linguaggio linguaggio polpo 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 regalo regalo stupido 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 indossare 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 arrabbiato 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 dobbiamo in giro in giro in giro in giro altro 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 Ragno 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 Metà Metà Linguaggio Linguaggio Polpo Regalo Stupido Stupido Indossare Indossare Arrabbiato Arrabbiato In giro In giro Altro Altro Ragno Ragno Giro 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 Solo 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 Poesia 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 Tesoro Tesoro Salato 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 Poesia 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 Pavemento Pavimento Vicino Vicino di casa Vicino di casa Vicino di casa Ordine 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 O O O O Giro Giro Solo Solo Poesia Poesia Tesoro Tesoro Salato Salato Patata Patata Pavimento Pavimento Vicino di casa Vicino di casa Ordine Ordine O O O O Grotta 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 Import Importante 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 Dolore Mostrare Salta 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 Allievo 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 Vista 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 Università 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 Minuscolo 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 Trova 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 Grotta Grotta Il Comunque Trova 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 Salta. Salta. Allievo. Allievo. Vista. Vista. Università. Università. Minuscolo. Minuscolo. Trova. Trova. Sangue. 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 Programma. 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 Pazzo. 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 Trascorrere. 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 Vertiginoso. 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 Desiderio. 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 Un altro. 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 Dizionario Dizionario Dovere Sangue Sangue Programma Programma Pazzo Trascorrere Vertiginoso Vertiginoso Desiderio Desiderio Un altro Un altro Diverso Diverso Dizionario Dizionario Dovere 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 Primestre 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 Perfizionare Perfizionario Perfizionare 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 Mezzo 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 Copia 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 Scegliere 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 Persona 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 Passo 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 Aderire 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 Insetto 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 Trimestre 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 Perfezionare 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 Das Minime Passo Insetto Trimestre Es suggestion Aderire. Insetto. Insetto. Sparare. Sparare. Diffusione. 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 Bisogno. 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 Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Escursioni a piedi. Male. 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 Fretta. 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 Insieme. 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 Saldi. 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 Sopra. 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 Esprimere Diffusione Bisogno Escursione a piedi Male Fretta Insieme Insieme Saldi Saldi Sopra Sopra Rispetto Rispetto Esprimere Esprimere Condividere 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 Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Linea Zig Zag Miracolo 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 Citare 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 Celebrare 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 Paio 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 da qualche parte da qualche parte da qualche parte da qualche parte tutti e due tutti e due tutti e due Tutti e due. Timido. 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 Stagno. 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 Condividere. Condividere. Linea zigzag. Linea zigzag. Miracolo. Miracolo. Citare. Citare. Celebrare. Celebrare. Paio. Paio. Da qualche parte. Da qualche parte. Tutti e due. Tutti e due. Timido. Timido. Stagno. Stagno. Campo. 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 ombrello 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 genere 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 scambio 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 contanti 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 famoso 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 pigro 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 parecchi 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 pettine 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 tradizionale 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 Ombrello Genere Scambio Contanti Contanti Famoso Famoso Pigro Pigro Parecchi Pettine Pettine Tradizionale Elicottero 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 Mensola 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 Guadagno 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 Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Che cosa Pozzogua Contri Construire Costruire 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 Aspettare Privato Già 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 Quotidiano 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 Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Ufficio postale Elicottero Elicottero Mensola Mensola Guadagno Guadagno Che cosa? Che cosa? Costruire Costruire Aspettare Aspettare Privato Privato Già Quotidiano Quotidiano Ufficio postale Ufficio postale Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Passaggio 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 Corto Vario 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 Fissare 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 Ristabilire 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 Misurare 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 Preferire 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 Fallimento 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 appartenere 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 stare in piedi stare in piedi passaggio passaggio corto corto vario vario fissare ristabilire ristabilire misurare misurare preferire preferire fallimento fallimento appartenere appartenere favore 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 viaggio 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 mente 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 水 oceano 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 CERTO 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 STAZIONE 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 DOPPIO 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 CORONA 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 LAMENTARSI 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 QUALCOSA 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 favore viaggio viaggio mente mente oceano oceano certo certo stazione stazione doppio doppio corona corona lamentarsi lamentarsi qualcosa qualcosa chiaramente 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 avventura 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 guardaroba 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 crepa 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 circo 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 come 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 contro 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 Terribile Spazio Spazio Chiaramente Avventura Guarbaroba Crepa Circo Spingere Spingere Come Come Contro Contro Terribile Terribile Spazio Spazio Diligente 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 Solitario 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 Gettare Mal di testa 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 Dove Dove Deve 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 museo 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 comunque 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 movimento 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 starnuto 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 gettare gettare mal di testa mal di testa dove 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 deve deve museo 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 comunque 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 movimento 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 starnuto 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 più nervoso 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 Mal di denti. Accedere. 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 Cucina. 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 Tavolo. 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 Lingua. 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 Soggetto. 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 Angelo. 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 Noyoso. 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 Cioccolato. Cioccolato. Nervoso. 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 Mal di denti. Mal di denti. Accedere. Accedere. Cucina. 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 Tavolo. Tavolo. Lingua. Lingua. Soggetto. Soggetto. Angelo. Angelo. Noyoso. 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 Pure. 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 Anche se. Anche se. Anche se. Abbraccio. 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 Imbarazzato. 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 Undicesimo. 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 Dentifricio. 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 Box auto. Box auto. Box auto. box auto vita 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 eccitare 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 obiettivo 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 pure pure anche se anche se abbraccio abbraccio imbarazzato undicesimo undicesimo dentifricio dentifricio box auto box auto box auto vita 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 eccitare eccitare obiettivo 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 storia coca cola coca cola presto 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 guai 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 odiare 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 premio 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 nulla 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 copia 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 scacchi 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 storia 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 coca cola coca cola coca cola presto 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 guai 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 odiare o odiare premio odiare premio Pro Marion 开始 Nulla. Coppia. Coppia. Scacchi. Scacchi. Affamato. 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 Isola. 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 Incontro. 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 Insegnare. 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 Discutere. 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 Marmellata. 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 Rifiuto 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 Pace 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 Assistere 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 Di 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 Affamato Affamato Isola Isola Incontro Incontro Insegnare Insegnare Discutere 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 Marmellata Marmellata Rifiuto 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 Pace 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 Assistere Assistere di di servire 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 sesto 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 chiodo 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 mordere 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 con signore conservare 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 gusto pilota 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 seguire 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 fazzoletto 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 pratica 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 servire servire sesto sesto chiodo chiodo mordere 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 conservare conservare gusto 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 pilota pilota seguire seguire fazzoletto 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 pratica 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 intelligent compute Intelligente Presto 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 Limite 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 Difficile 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 Permettere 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 Capitale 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 spazzare durante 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 ruvido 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 paura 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 intelligente intelligente presto presto limite limite difficile difficile permettere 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 capitale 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 spazzare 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 durante ruvido ruvido paura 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 soleggiato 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 Mal di stomaco. Mal di stomaco. Mal di stomaco. Sposare. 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 Ulteriore. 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 Capace. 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 piatto piatto polvere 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 dividere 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 pensare pensare differenza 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 soleggiato soleggiato mal di stomaco mal di stomaco sposare sposare ulteriore ulteriore capace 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 piatto piatto polvere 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 differenza silenzioso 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 portare portare amaro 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 mercato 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 amaro abbastanza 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 pacco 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 bloccare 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 questo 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 o rompere o rompere o rompere o rompere o rompere prezioso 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 silenzioso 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 portare portare amaro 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 pacco bloccare questo rompere rompere prezioso niente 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 guida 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 generale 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 al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori coraggio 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 pezzo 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 febbre febbre stanco stanco giovane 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 niente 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 guida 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 generale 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 al di fuori generale al di fuori al di fuori coraggio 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 pezzo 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 febbre febbre momento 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 stanco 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 giovane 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 tranne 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 continua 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 Bene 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 Aumentare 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 Olio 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 Vela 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 Teatro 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 Scienze Tra Abitudine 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 Trane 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 Continua Continua Bene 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 Aumentare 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 Olio Olio Vela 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 Tra Abitudine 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 Pulito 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 A A A Voce Alta A Voce Alta A Voce Alta Alta Splendere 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 Dolce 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 parete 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 appena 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 giunghila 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 forma maniglia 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 moderno moderno pulito pulito a voce alta a voce alta splendere splendere dolce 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 parete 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 appena appena giunghila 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 forma forma farm maniglia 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 posare maniglia motions Posare. Posare. Magnete. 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 Sacco. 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 Generalmente. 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 Perché? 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 Signore. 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 scogliattolo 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 linea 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 preferito leggere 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 posare magnete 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 sacco generalmente generalmente perché perché signore signore scogliattolo scogliattolo linea linea preferito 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 quale quale contare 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo bolla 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 lago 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 medicina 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 sabbia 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 una volta una volta una volta una volta utile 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 villaggio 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 quale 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 portare contare contare essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo ossia bolla collesione bolla black lago lago Medico Medicina Sabbia Una volta Una volta Utile Villaggio Qualunque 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 Ingegnere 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 Irritato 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 Scalata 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 Raccontare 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 Scusarsi Attento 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 Costa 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 Colla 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 Calma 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 Qualunque Qualunque Ingegnere Ingegnere Irritato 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 Scalata Scalata Raccontare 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 Scusarsi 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 Attento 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 Costa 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 Colla Colla Calma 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 Disco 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 Azienda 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 Ancora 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 Congratulazione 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Fra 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 Corsa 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 Spiegare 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 Spesso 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 Data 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 Disco Disco Azienda Azienda Ancora Ancora Congratulazione Congratulazione Dietro a Dietro a Fra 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 Corsa Corsa Spiegare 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 Spesso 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 Riparazione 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 Dentro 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 ghichi tardere perdere primo primo conoscere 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 credere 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 riparazione riparazione loro dentro dentro cravatta cravatta di chi di chi perdere perdere ja perdere Conoscere Credere Credere Frustrare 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 Prestare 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 Pesante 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 Grado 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 Simpatico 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 Globo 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 Rosa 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 Contenere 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 nascondere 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 così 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 frustrare frustrare prestare prestare pesante pesante grado simpatico simpatico globo globo rosa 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 contenere contenere nascondere nascondere così così meglio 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 per favore per favore per favore per favore vacanza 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 volere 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 apprezzare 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 tosse aspettarsi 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 ascolta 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 ottenere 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 vaso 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 meglio meglio per favore per favore vacanza vacanza volere volere apprezzare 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 tosse tosse aspettarsi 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 ascolta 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 roccia roccia vero? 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 marzo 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 confuso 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 nessuno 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 arachide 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 classe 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 bagno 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 attraverso attraverso cittadina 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 quale cittadina cittadina Arachide Arachide Classe Classe Bagno Bagno Attraverso Cittadina Cittadina Onesto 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 Sciopero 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 Ottavo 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 Graziare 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 Strisciare. Strisciare. Fuga. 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 Raccogliere. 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 Delizioso. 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 Dinosauro. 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 Onesto. Onesto. Sciopero. Sciopero. Ottavo. Ottavo. Graffiare. Graffiare. Dormire. Dormire. Strisciare. Strisciare. Fuga. Fuga. Raccogliere. Raccogliere. Delizioso. Delizioso. Dinosauro. Dinosauro. Discorso. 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 Ospedale. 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 Interessante. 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 Lacrima. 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 Genitori. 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 Meravigliarsi. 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 Grido. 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 Perdonare. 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 Buio. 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 Prendere. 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 Discorso. Discorso. Ospedale. Ospedale. Interessante. Interessante. Lacrima. Lacrima. Genitori. Genitori. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Grido. Grido. Perdonare. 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 Buio. Buio. Prendere. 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 Introdurre. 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 Pellacanestro. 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 Passatempo. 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 ragazzo dare dare volontà volontà rumoroso rumoroso macchina macchina passato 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 sveglio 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 introdurre introdurre pallacanestro pallacanestro passattempo passattempo ragazzo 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 dare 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 volontà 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 rumoroso rumore rumoroso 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 macchina rumoroso motorh motorh passato sveglio sveglio incidente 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 cinese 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 martello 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 natale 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 immagini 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 strano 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 popolare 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 causa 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 popolare popolare vincitore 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 entrata Entrata Incidente Cinese Martello Natale Immagine Strano Popolare Popolare Causa Causa Vincitore Vincitore Entrata Entrata Maggior parte Maggior parte Maggior parte Maggior parte Riempire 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 Maleducato Maleducato Liscio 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 Proprio Proprio Velocemente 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 Lupo Paradiso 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 Giornale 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 Metallo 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 Maggior parte Maggior parte Riempire Riempire Maleducato Maleducato Liscio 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 Proprio Proprio Velocemente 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 Lupo Lupo Paradiso Paradiso Giornale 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 Metallo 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 Disegnare Palazzo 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 ời Senza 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 Film Spiagge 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 Secondo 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 Intelligente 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 Smussato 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato A buon mercato Drogheria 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 Disegnare Disegnare Palazzo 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 Senza Senza Filma Filma Rubio Spiagge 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 Secondo Spiagge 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 a buon mercato drogheria palestra palestra lavoro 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 da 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 cura cura taglia taglia prendere in prestito prendere in prestito dimenticare dimenticare lavanderia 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 sembrare soffio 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 palestra palestra lavoro lavoro da da cura cura taglia prendere in prestito dimenticare dimenticare lavanderia lavanderia sembrare sembrare soffio soffio carton cartone animato caro caro Caro, caro, avviso, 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 ogni, ogni. ogni, ogni, amichevole, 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 filato. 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 tirare. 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 fornitura. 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 ladro. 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 diplomato. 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 cartone animato. cartone animato. caro. caro. bell'ñicadio. adverso. perverso. avviso. caro. ogni amichevole amichevole filato filato tirare fornitura ladro diplomato comico comico cartello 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 luminosa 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 settimo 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 cerchio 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 potrebbe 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 significare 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 A ritorno. Ricco. Ricco. Gattino. Gattino. Comico. Comico. Cartello. Cartello. Luminosa. Luminosa. Settimo. Settimo. Cerchio. Cerchio. Potrebbe. Potrebbe. Significare. Significare. Ritorno. Ritorno. Ricco. Ricco. Gattino. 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 Ambulanza. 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 Aspro. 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 Sbucciare. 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 Capitano. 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 Francese. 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 Diventare. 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 di fronte progettista progettista noi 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 fortunato fortunato ambulanza ambulanza aspro aspro sbucciare capitano capitano francese francese diventare diventare di fronte di fronte progettista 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 noi noi fortunato fortunato ignorare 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 fiducia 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 rotolo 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 sedersi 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 secolo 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 perdona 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 morto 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 confortevole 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 impaurita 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 Pericoloso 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 Ignorare Ignorare Fiducia Rotolo Rotolo Sedersi Sedersi Secolo Secolo Perdono Perdono Morto Morto Confortevole Confortevole Impaurito Impaurito Pericoloso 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 Grazie a tutti